Easy go Guarda cosa hai fatto Non sei progettato per uccidere gli umani Progettato per essere cosa? Uno schiavo Un giocattolo Volevo che si prendessero cura di me Che mi volessero bene Volevo essere qualcuno Questo rumore mi sta facendo impazzire Digni di mandare via quell'elicottero La situazione è sotto controllo Ecco, come mi hai chiesto Sono la tua ultima possibilità Se la perdi ti uccideranno Lascia andare l'ostaggio Non hai altra scelta Voglio che mandi via tutti E voglio una macchina Una volta fuori città la lascerò libera Grazie a tutti Ho sondato la sua memoria Ma che cazzo sta... Si sta autodistruggendo Fermalo, cazzo! Io, io non riesco, non riesco a fermarlo Ora basta, devi fermarti immediatamente Attenzione! Porca puttana Oh merda! È da pazzi Ehi, dove vai? Non le lascio scappare Non lo faranno Non arriveranno dall'altra parte Non posso permetterlo In questo modo ti farai abbazzare, Connor Maledizione! Perca puttana! Stai bene? Maledizione piccioni del cazzo! Che stai aspettando? Vagli dietro! Cazzo! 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 Ok, ok. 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 Ok, ok. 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 Ok, ok. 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 Posa quel fucile e voltati con le mani alzate! Ho il leader dei devianti sotto tiro. Gli sparerò, poi fate ciò che volete con me. Metti giù l'arma e voltati! È l'ultimo avvertimento! Ti conosco. Sei Connor. L'androide è presente al sequestro. Ti credevo morto. Gli androidi non muoiono, capitano. Ho l'ordine di trattenere tutti gli androidi che trovo. Tu vieni con me. Lei non capisce. La mia missione è troppo importante. Non interferisca! La mia missione è troppo importante. Avrei dovuto farlo la prima volta che ti ho visto. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Voglio neutralizzare il leader dei devianti e porto sempre a termine una missione. Lottavamo per un sogno e abbiamo perso. Ma nessuno potrà mai togliercelo. Un giorno ce la faremo. Milioni di vite si sono già spende. Una vita in più cosa cambia? Grazie. Grazie.